Musica Che cosa farai per questo carnevale? Penso nulla Rimarrai quindi a casa? Sì, sì, non lo so, non lo programmi, scusi Cosa farai per questo carnevale? Eh, ancora non lo so, vedremo Andrei a ballare? Non penso A casa? Vedremo, ancora non si sa Che cosa farai stasera per il carnevale? Ma niente di particolare lavoro, non sono di qua Come trascorrerai il carnevale? Porterò i bambini a vedere i carri a Valderice, farli divertire un pochettino Come trascorrerai il carnevale? Con gli amici Ballare? Probabilmente sì E tu? Pura, con lui Siete fidanzati, quindi festeggiate assieme? Sì Sì Come trascorrerai il carnevale? Va a ballare Eh, si va a ballare In maschera? Si spera, vediamo di trovare qualcosa in maschera Hai già scelto qualcosa oppure ancora no? No, ancora no Cioè No, no, io no Proprio Di cosa ti vestirai? Dai, dimmi No, non lo so, vero Ancora non so Un'idea ce l'hai? No Vedremo Come trascorrerai il carnevale? Che cosa farai di bello? Ma guarda, oggi sarò fuori sera, andrò a Sciacca, andrò a vedere un po' anche il carnevale di Sciacca, poi domani paceco, facciamo un po' tutti contenti, classico carnevale della provincia Assieme agli amici, assieme agli amici, infatti ci sarà pure lui, Roberto, Roberto, vieni qua, vieni qua, ci sarà anche lui, andremo a Sciacca, ci sarà anche il carnevale, eh? Sì, sì, Sciacca, Sciacca, quest'anno Sciacca non ci siamo mandati, quindi vogliamo provare questa esperienza, sì, anche un po' per cambiare, esatto Buon divertimento Grazie, anche a voi Come trascorrerai il carnevale? Non lo so, andrò a vedere i carri di Paceco A Paceco, quindi? Sì E stasera a ballare? Sì Dove? Eh, a Proto In maschera? Sì Come ti vestirai? Mi vestirò da... no, metterò soltanto la maschera per male Buon divertimento a voi Grazie Come trascorrerai il carnevale? Non andrò a ballare Andrò a casa? Sì Io sono in partenza, sto andando in Veneto, quindi probabilmente lo andrò a vedere a Venezia Rimarrà fuori per quanti giorni? Ah, ancora non lo so, mi sto facendo il biglietto solo per l'andata In maschera? Probabile che lì comprerò il vestitino Buon divertimento a voi Grazie, ciao Ciao!